Pronto? Combatti! Rivello uno! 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 Preparati a morire! Rivello uno! Rivello uno! Rivello uno! Rivello uno! È il momento! Rivello uno! Noi! Libere uno! Libere uno! Grazie a tutti. Vieni a morire. In fretta. Si allodi ai cieli. In fretta. In fretta. In fretta. in fretta io disapprova il tuo operato livello 1 ne avrò bisogno livello 3 in fretta vittoria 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 vittoria